La manna di San Nicola di Bari. Potentissima preghiera. Per ottenere la guarigione da tutti i mali. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Il nostro aiuto è nel nome del Signore. Egli ha fatto cielo e terra. Gloria al Padre e al Figlio ed allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Vieni, Spirito Santo. Manda a noi dal cielo un raggio della tua luce. Vieni, Padre dei poveri. Vieni, Datore dei doni. Vieni, luce dei cuori. Vieni, Consolatore perfetto. Ospite dolce dell'anima. Dolcissimo sollievo. Nella fatica, riposo. Nella calura, riparo. Nel pianto, conforto. O luce beatissima. Invadi nell'intimo il cuore dei tuoi fedeli. Senza la tua forza nulla è nell'uomo. Nulla senza colpa. Lava ciò che è sordido. Bagna ciò che è arido. Sana ciò che sanguina. Piega ciò che è rigido. Scalda ciò che è gelido. Drizza ciò che è sviato. Dona ai tuoi fedeli, che solo in te confidano, i tuoi santi doni. Dona virtù e premio. Dona morte santa. Dona eterna gioia. Amen. Alleluia. Credo. Io credo in Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo. Nacque da Maria Vergine. Patì sotto Ponzio Pilato. Fu crocifisso, morì e fu sepolto. Discese agli inferi. Il terzo giorno risuscitò da morte. Salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente. Di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Atto di dolore. Mio Dio, mi pento e mi dolgo con tutto il cuore dei miei peccati, perché peccando ho meritato i tuoi castighi, e molto più, perché ho offeso te, infinitamente buono e degno di essere amato sopra ogni cosa. Propongo col tuo santo aiuto di non offenderti mai più e di fuggire alle occasioni prossime del peccato. Signore, misericordia, perdonami. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Signore, ascolta la nostra preghiera. Accoglila per l'intercessione di San Nicola, Dio onnipotente ed eterno. Nella tua infinita misericordia hai offerto, per mezzo di Gesù Cristo, segni meravigliosi della tua bontà, a sostegno della nostra fede e a sollievo delle nostre infermità. Tu hai operato e continui ogni giorno ad operare numerosi prodigi presso la tomba del tuo servo Nicola, da cui scaturisce il liquido della manna, come segno della tua bontà e della tua paterna assistenza. Noi ti ringraziamo di questi straordinari favori. Ora ti chiediamo di aumentare anzitutto la nostra fede e di accogliere inoltre la nostra supplica, che a te innalziamo per una persona a noi cara, che da te implora la grazia di essere liberata dalla sua infermità. La manna di San Nicola, che le verrà amministrata, realmente o misticamente, possa essere, per tuo volere, l'acqua della piscina di Siloè,
con cui Cristo restituì la vista al cieco nato, donandogli nello stesso tempo la luce della fede. Concedici, per i grandi meriti e per la potente intercessione di San Nicola, quanto noi, poveri peccatori, non osiamo sperare. Te lo chiediamo per Cristo, nostro Signore. Amen. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dio onnipotente ed eterno, che hai voluto donarci come protettore, il glorioso San Nicola, da quella sede di luce, in cui egli gode la tua divina presenza, rivolgi a noi i tuoi occhi misericordiosi. Concedici gli aiuti e le grazie opportune alle presenti nostre necessità, sia spirituali che temporali. Ricordati della tua Chiesa, del suo popolo e dei suoi pastori, perché sia illuminata dalla tua verità ed infiammata dalla tua carità. Converti, per intercessione del nostro santo patrono, a fermi propositi di bene coloro che vivono avvolti nelle tenebre dell'ignoranza e dell'errore. Consola gli afflitti, provvede ai bisognosi, conforta i pusillanimi, difendi gli oppressi, assisti gli infermi, e fa che tutti possiamo sperimentare gli effetti del valevole patrocinio di San Nicola. Presso di te, supremo datore di ogni bene, per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male, e ci conduca alla vita eterna. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.